sono in Italia 5 anni, quasi 5 anni. Verso 4 anni. Italia? Più o meno 3 anni. 1 e 2 mesi. 1年半。快2年。A me piace. Trovavo bene, trovo. Mi piace però vivere in Italia è difficile. Perché è difficile? Perché devi cercare un lavoro dignitoso, poi imparare la lingua italiana e tanti. Lavori adesso no, prima sono appena venuta in Italia, ho lavorato 2 anni, però con cinese. Ok. Questo. E adesso hai smesso? Adesso non lavoro per imparare l'italiano. Ho capito. Subito faccio com'è? Di barista. Ah, ok. Io adesso cameriera, mi spiace. Lavoro aiuto cuoco. E nel faccio... ristorante faccio aiuto cuoco. 好了，我可以做点自己的事情，或者什么，就是做点不一样的事情，跟现在不一样的工作这样。然后了解的东西也会多一点。对，不会说。Per lavorare secondo me è un po' difficile, insieme un po' difficile. Però i miei professori questo è facile, perché conoscono anche cinese, la cultura cinese, questo è un po' facile. Perché ti sembra difficile lavorare con gli italiani per la lingua? Sì, una cosa, la lingua, per comunicare è un po' difficile. L'altro, se c'è qualcuno italiano, però io collega tutti italiani, un po' come si chiama? Razzismo. Sì, io adesso insegno italiano. Io lavoro con professori italiani. È così, e come dico, è tutti uguali. 但是这里面总有一些歧视，总有部分，不能说完全融合。我心里面不会介绍中国人，我是这么觉得。我在这边，我现在是在一个老外餐馆打工。我觉得意大利人不是说那种以那种平等的心态接受中国人那种，反正就是就是这样，就是对我们的印象不太好。好像在他们的印象之中，我们是那种又苦又穷，然后又是那种没有钱的来他这边。Sì, questo sì. Quando sono arrivata in Italia, visto molto diverso che della Cina. Italia e Cina, tutti diversi, anche di mangiare, di cultura di come tutti, tutti diversi, ma è come dire di quello. 不能说挺像的吧，只能说在这里更加强调的是自我，自我奋斗。对的。然后这里的人际关系你也知道，你在这里待过的人际关系比较简单一点。他很客气，就是说什么东西端过来错了，他也是很客气的说。还有，也不随便吐痰啊。那我也不知道。这些就是说跟普及义务教育有关系，有一定关系了。你国内的话，很多人读书读到一半就不读了。国外的话，他很讲究各方面，他言行举止都是很客气的嘛，就说很含蓄、很拘谨的，不会像中。福建的，
我们是比较注重家庭啊，就是说尊老爱幼这样的。他们好像很自我的那种，就是以自己为中心。他们不关心家庭。就是说自己最重要。小孩子还小的时候他们会很关心，但是到了大以后就很少。就让他们自己发。福建跟别的地方也有不一样的，像年轻人也有不一样的，就是看个人的教育吧，我也不知道。我们像他们意大利人，他们晚上都会往夜生活啊什么的那个，我们那边就没很少啊。我那天西化的人，他们会喜欢晚上。我那。Pelo mio futuro adesso non deciso. Non ancora. Non ho ancora deciso. Non lo so. Anche non lo so quando, non lo so, questo non ho deciso. Continuare a vivere qua in Italia? Sì. Fino quando pensione. 如果在这里生活的比较好，就在这里；如果生活的不好，那也许就。像我们刚出来，一般就说比如说出来工作还是在大城市好一点。如果说以后自己办点事业的话，去小地方好一点。为什么？啊？为什么？小地方的话，就说。竞争没那么大。你比如说你比如说你开个酒吧，去一个地方的话，你那个地方就被你就说你会做生意的话，语言好的话，那个地方就被你占领了，被你垄断掉了。很多中国人都是这样的。至少我们那边人很多人都是这样子的，去小地方酒吧买过来，然后就说语言也挺好的，那些老外老头子很喜欢的，意大利人。